Nuove linee elettriche per circa 1 miliardo di euro saranno costruite in Veneto nei prossimi 10 anni, grazie all'accordo firmato in mattinata tra il governatore Luca Zaia e l'amministratore delegato di Terna Luigi Ferraris. A partire dall'elettrodotto Dolo Camin da 380.000 volt, che sarà completamente interrato con una spesa complessiva di 400 milioni. La compagnia elettrica ha accolto così la richiesta che proveniva dai territori di una decina di comuni tra le province di Padova e Venezia, le cui amministrazioni hanno lottato compatte per oltre un decennio per ottenere questo risultato. 10 anni fa sarebbe stato piuttosto difficile proporre un'ipotesi di interramento di una linea della tensione della Dolo Camin di 380. Oggi abbiamo delle dimostrazioni che Terna stessa ha realizzato, per esempio il collegamento Sorgente-Rizziconi, è un collegamento completamente in cavo sottomarino ed è un 380 e sta funzionando adeguatamente. Quindi oggi la tecnologia ci consente di farlo, va da sé che comunque è anche importante l'ascolto del territorio. Le due cose vanno di pari passo, non le possiamo disgiungere. È un accordo dal valore sociale unico, commenta il governatore, perché diamo risposta a una miriade di istanze dei cittadini, coniugandole con le soluzioni tecnologicamente più innovative e a costi zero per la regione. Qui abbiamo investimenti per quasi 1 miliardo di euro, sono 980 milioni se non ricordo male, tutti a carico di Terna in un progetto che è assolutamente innovativo. Interrare la Dolo Camin era un'utopia fino a qualche istante fa. Un'altra pagina cruciale dell'accordo riguarda il riassetto della rete elettrica nell'Alto Bellunese, in parte ricostruendo l'infrastruttura danneggiata dal disastro del novembre scorso e in parte con interventi di potenziamento, il principale dei quali sarà il nuovo collegamento tra Cortina d'Ampezzo e Auronzo di Cadore. Quello che ci ha insegnato anche la recente, ma non solo, anche comunque l'acuirsi di questi fenomeni meteorologici, dice che laddove la rete è magliata, cioè laddove abbiamo più di una via per condurre l'energia, siamo più resistenti e possiamo ridurre al minimo gli impatti sui cittadini. Nel caso specifico costruiremo una seconda linea interrata che sarà completamente invisibile ma che darà più sicurezza ai cittadini. Nel Trevigiano sarà poi realizzata la stazione elettrica di Volpago con 26 km di nuovi cavi interrati e 51 di demolizioni.